Nel video precedente ho fatto un breve accenno alle maschere e abbiamo visto come cambiare colore a un vestito. Oggi sfruttiamo le maschere per creare una fantastica vignettatura. La prima cosa che dobbiamo fare è andare a creare una tinta unita di colore nero, quindi con la freccettina andiamo verso l'angolo in basso a sinistra o destra. Selezioniamo la maschera con un clic del mouse, tasto sinistro, sfumatura, secondo tasto, cambiamo il colore di primo piano e mettiamo il nero e tiriamo una riga dal centro verso l'esterno. Abbiamo creato la nostra vignettatura. Ne creerei un'altra ancora più grande in modo tale che la vignettatura sia meno evidente. Poi tramite l'opacità possiamo andare a fare ulteriori regolazioni.